La banda ufficiale dell'esercito al Gran Teatro Puccini in riva al Massaciuculi per l'inaugurazione, avvenuta domenica sera 9 luglio, del 63esimo Festival Lirico, che si presenta con un programma ricchissimo, con due nuove produzioni e 5 titoli in cartellone. Fondata nel 1964 la banda dell'esercito, diretta dal maestro Antonella Bona, con voci soliste del soprano Linda Lunetta, tenori Alessandro Goldoni, Amadi Lagà, Caterina Ruffo, Natalia Valli, soprani, è formata da esecutori diplomati al conservatorio e reclutati tramite un concorso nazionale. Il concerto di ieri sera, a ingresso libero, ha visto in programma brani classici del repertorio francese, omaggio alla Francia, a cui è dedicato il cartellone del Festival Puccini 2017, e naturalmente musiche di Giacomo Puccini, Amilcare Ponchielli e Georges Bizet. La banda dell'esercito è attiva sia per i servizi istituzionali che in un'intensa attività concertistica che l'ha vista presente in innumerevoli località italiane e all'estero, dove ha operato in Francia, Olanda, Malta, Belgio, Lussemburgo, Jugoslavia, Austria, Egitto, Germania e negli Stati Uniti. Negli ultimi anni è stata, tra le altre cose, ospite delle celebrazioni nazionali verdiane, delle feste musicali di Bologna, del Festival Internazionale delle Bande Militari di Modena e ha partecipato con altri artisti, tra cui Placido Domingo, al concerto di Galà per i 90 anni di Giancarlo Menotti a Spoleto nel 2001.